Per vent'anni ha accompagnato il film del lunedì sera della prima rete televisiva italiana. Oggi, quell'inconfondibile Dubu Duba dà il titolo alla raccolta definitiva dei successi di Lucio Dalla, 70 brani rimasterizzati dai nastri originali di studio. Senti, senti, lascia suonare, lascia suonare. La voce del cantautore bolognese che invita a lasciar squillare il telefono apre la canzone dal titolo Starter. Sì, perché tra i tanti brani del passato e chicche come la versione francese di Ciao, c'è anche questo inedito risalente al periodo del tour con Francesco De Gregori. È una delle tracce rimaste sul tavolo mentre lavorava al progetto successivo che non ha visto la luce a causa della sua morte improvvisa. Il video girato tra la gente di Bologna e Cattolica accompagna questo brano ritmico su base elettronica che riserva un finale a sorpresa, l'inconfondibile a solo di Dalla col suo sassofono baritono. Grazie a tutti.